Ma che si grudo? Questo è un mostro Si fa sempre un attimo la misura di braccio come si faceva prima Allora, coda, non ci vedo Eccolo qua Eccolo qua Un godimento pesato 3,8 kg Senza guadino 3,8 kg E questo adesso è il godimento più bello Vedere il natante che tornerà Aspetta eh, facciamolo ossigenare un pochino Bella mamma mia Spettacolare Spettacolo Ma dai il groppone La spentina è via Ciao